Sto valutando, voglio dire a me gente se si avvicina un po' qua, così magari ci fa sentire il calore, tanto c'è sempre tempo per mangiare, no? Un po' di attenzione, visto che tanto nello stuzzichino c'è un cazzo da vedere, te lo mangio, almeno non ci vogliamo. Come? Ah, è un po' di... Se c'è anche qualcun altro in fondo nella sala, qui stiamo spattendo capoccioli, quindi magari è una buona occasione. Ok, il calore è quello giusto, no? Posso abilizzare? Il primo grado si chiama Cittadini, chi di voi conosce la festa di Sant'Agata a Catania? Non capito? Voi la conoscete la festa di Sant'Agata? Sapete quello che c'è dietro, pensate che sia tutta una cosa bella, ma la conoscete. Ma è una cosa bella, nel senso, per chi ci crede, alla fine Sant'Agata non lo rispetto, io da piccolo avevo il santo. Poi magari col passare il tempo ho visto che c'erano certi tipogini, mafiosi, dietro la scena, dietro il fesco. E tante mafia, cioè se soprattutto ci sei l'interno, prendi meglio lavoro alla fiera a Catania. Non so cosa c'è dietro un'annacata. L'annacata è la cosiddetta annacata. E praticamente si mettono il fesco sulle spalle. Vanno dal negoziante, chiedono il pizzo, perché di pizzo si tratta tipo 200 euro, così. Chi offre di più fanno due giri. Chi con tu offre 200 euro ne fanno quattro giri. Lui ne offre 500 e gli fanno unire più. Però la gente qua a Catania, molti non lo sanno, perché io non mi stanno zittino. E io a riguardo ho scritto un pezzo. Sei un cantante? Sono un cantante, mi ricordo la mia ragazza. Ebbene, può partire la base. Anzi, mi chiedo se magari mi potete aiutare con il concetto. Chi non sa il coro sull'agata. Vero, siamo tutti, ma fesi tutti. 100, 100. Ok, voi dovete dire che sono 100, 100. Ma premetta che in questo pezzo non tocca la santa, ma di chi ogni anno ha propinto e specula su di lei. Gabriele M, da U. E siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Come fa? Siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Come fa? Yo. Oggi chi si sveglia per fuori è ancora presto. Viglio presto. Io mi vesto e poi esco. Oggi mi è concesso tutto, ogni essesso. Basta che abbia con me un cielo e faccia un gesto. Un sacco pianto io. Un sacco stanto io. Non posso farlo anch'io. Ti prego dammi io. La forza di andar via da questa scintumia. Da una profezia. Yahoo. La zetta è come messa intorno, però niente vede. Lo schifo che è messa di un giorno, non chiamate fede. Se sarò la santa, forse viva la cui ne piangereste. Se sarò la santa, forse viva voi la uccidereste. Per continuare come se nulla fosse la processione di finzioni e cose vostre. Chi è stato dall'alto, Agata, si stia pentendo di aver bloccato la lama appena in tempo. Siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Come fa? Siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Siamo tutti, mafiosi tutti. Come fa? Poi su YouTube. Mi ha detto che certe cose non avrei dovuto scriverle. Che certe cose non avrei dovuto dirle. E perché mai se sono cose così visibili? E perché mai se dopo tutto? Mi ha detto che così facendo mi sarei faccio del male. Ti ha ridato una brutta immagine della mia città. Ma il male vero lo fai se stai, stai, vitto. L'amore non lo dimostri non guardando al grande gritto. Ti devi voltare e girare, guardati al forno. Abrile gli occhi verso ogni contorno. Far luce e carezza e che se fuori non è il giorno. Abbi che sia possibile. Un altro mondo. Ti devi voltare e girare, guardati al forno. Abrile gli occhi verso ogni contorno. Far luce e carezza e che se fuori non è il giorno. Abbi che sia possibile. Un altro mondo Siamo tutti, ma ci sono tutti Siamo tutti, ma ci sono tutti Come va? Siamo tutti, ma ci sono tutti Siamo tutti, ma ci sono tutti Siamo tutti, ma ci sono tutti Come va? Non ho fatto, non è un passo Ma un testo di tutto quel che ho visto Non ho fatto di tutta l'erba un passo Ma un testo di tutto quel che ho visto E non ho fatto di tutta l'erba un passo Ma un testo di tutto quel che ho visto Non ho fatto di tutta l'erba un passo Ma un testo di tutto quel che ho visto Ho visto cose di ancora che non passate da qui Non potete immaginare che non siete di città Ho visto chiedere soldi per due annacate, alle distanze credenti con cerance Ho visto ogni locale, non pieghi agli abusivi, sono sententi, sono i giorni decisi Ho visto un venti bene dopo il sito da chi c'era, è un altro ancora dopo il sito dalla cera Siamo tutti, maziosi tutti, siamo tutti, maziosi tutti Siamo tutti, maziosi tutti, come fa? Siamo tutti, maziosi tutti, siamo tutti, maziosi tutti Siamo tutti, maziosi tutti, come fa? Il primo grado si è concluso, si chiama Cittadini, grazie per l'applauso, soprattutto perché c'è Paolo, non per altri